Buongiorno ragazzi siamo con Andrea nella random skin challenge Visto che abbiamo tanti skin facciamo random Chiudo gli occhi vediamo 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 Non ho messo niente Aspetta c'è una cosa Vorrei più io e Spiderman Vediamo Spiderman Normale cosa mi è capitato Spiderman armi blu e basta Perché? Perché Andrea guarda E' un verdino No che stifo la guardia è un verdino Ragù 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 Moriamo in prima partita Ma no Ma no Il primo nemico che ci vede moriamo Proprio schifosi ci sono capitate Ma sei zitto Visto che non capiamo il colore del lavoro E sia blu che verde Non si capisce In realtà dovrebbe essere tipo verde e viola Perché c'è delle macchie rosse C'è rosa Viola Ora ti vedo Armi verdi e armi viola Perché c'è un po' di macchie rosse C'è una cosa Cambiamo i colori Il rosso significa armi mitiche Pure No Perché il rosso è un po' di macchie rosse Andrea L'aspirazione è Trovare tutte armi Legendarie O bianche O verdi Lui sarebbe proprio Spida amara Quindi io direi Non andare a proteggere Non è questo danno Giusto? Quindi se non chiudiamo un'arma di qualora la vita Perché il calcino è un po' di macchie rosse Perché il calcino è un po' di macchie rosse Perché il calcino è un po' di macchie rosse blu, arma blu. Arma blu, arma blu. Sì allora io alla prossima, ma c'è un problema! Ragazzi siamo... Siamo qui, ehm... Sto dicendo, vanno da dietro! Raga, raga, raga! È stato... hai maglop, maglop di perla un maglop sì, c'è una macchina! maglop mare, a guardie! a quantus pangate! ok, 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 ok ok, ok, ok hai bomen hai un spiega spasta Non ci aspettavo Che fai? No Cosa c'è? No Allora venite Vieni che ci troviamo una volta a bombare Sto trovando tutto però Perché è facile Che? Io sto trovando tutto Perché è facile Andrè, vieni che c'è una bombare Dasta l'i soli, si muove troppo Dasta l'i soli, si muove troppo Dato, io ti am scappato di due Ok Andrè, vai Andrè, vai Andrè, vai Il Andrè, arrivere Non mi hanno scoperto, non mi hanno scoperto, non mi hanno scoperto. Non mi hanno scoperto, non mi hanno scoperto, non mi hanno scoperto. Non mi hanno scoperto, non mi hanno scoperto, non mi hanno scoperto. Non mi hanno scoperto, non mi hanno scoperto, non mi hanno scoperto. Non mi hanno scoperto, non mi hanno scoperto, non mi hanno scoperto. Non mi hanno scoperto, non mi hanno scoperto, non mi hanno scoperto. Non mi hanno scoperto, non mi hanno scoperto, non mi hanno scoperto. ... ... ... aiuto da me oh che lo ha detto aca nooo che rimà o... volto a giardamme ok no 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 es capaz Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.